I baffi Castello di Sol, lunedì, 30 luglio, 1883 Mia cara Lucy, niente di nuovo Passiamo il tempo nel salone guardando cadere la pioggia Con questo tempo spaventoso non possiamo nemmeno uscire E perciò ti divertiamo a recitare Con me sono stupida, carissima Le commedie da salotto del repertorio attuale E n'esse tutto è forzato, volgare e pesante Le frasi scherzose piombano come palle di cannone Rompendo tutto Niente di spiritoso, niente che sia naturale Non un po' di buon umore, nessuna eleganza Questi letterati a dire il vero non sanno cosa sia la buona società E ignorano completamente come si pensa e come si parla in società Che disprezzino i nostri usi, le nostre conversazioni E i nostri modi non mi importa Ma non ammetto che non li conoscano Per essere fini fanno certi giochi di parole capaci tutt'al più di rallegrare una caserma Per essere brillanti ci servono spiritosaggini Che certo vanno a cogliere per i viali di periferia In quelle birrerie cosiddette da artisti Dove da 50 anni si ripetono gli stessi paradossi da studenti Insomma, recitiamo una commedia Siccome siamo solo due donne Mio marito fa le parti delle servette E perciò si è tagliato i baffi Non immagini, mia cara Lucie Come sembra cambiato Non lo riconosco più Né di giorno né di notte Se non se li lasciasse ricrescere immediatamente Credo che lo tradirai Tanto non mi piace così Davvero? Un uomo senza baffi non è più un uomo? Non ho simpatia per la barba Da quasi sempre un'aria trascurata Ma i baffi Oh, i baffi Sono indispensabili a una fisionomia virile No, non potrei mai immaginare Quanto quello spazzolino di pelli sul labbro Sia utile all'occhio E alle relazioni tra coniugi Mi sono venuta in mente Un mucchio di riflessioni di questo genere Che davvero non oso scriverti Te le direi volentieri Nell'orecchio Ma è così difficile trovare le parole Per esprimere certe cose Ed alcune di esse insostituibili Prendono sulla carta un aspetto tanto orrendo Che non oso scriverle Insomma, è un argomento talmente difficile Delicato, scaboroso Che solo un uomo davvero sagace Saprebbe affrontarlo senza rischi Beh, se non mi capisci Tanto peggio E poi, mia cara Cerca un po' di leggere tra le righe Sì, quando mi sono vista davanti mio marito Senza baffi Ho capito subito Che non avrei mai avuto un debole Per un attore comico Né per un predicatore Fosse pure padre Dion Il più seducente di tutti Fu ancora peggio più tardi Quando mi ritrovai sola con lui Oh, Lucy cara Non lasciarti mai baciare Da un uomo senza baffi I suoi baci non hanno sapore Proprio nessuno Non hanno più Quell'incanto Quella mollezza Quel Pepe, sì Quel pepe dei veri baci Per dare loro un gusto piccante Non ci sono che i baffi Immagina che ti applichino sulle labbra Una pergamena asciutta O umida Ecco il bacio di un uomo rasato Ti giuro che non ne vale la pena Mi dirai Da cosa viene il fascino dei baffi? Che ne so Per cominciare è un solletico delizioso Che senti prima nella bocca E che ti fa passare per tutto il corpo Fino alla punta dei piedi Un fremito irresistibile Sono quelli a carezzarci A far fremere e trasalire la pelle A darci ai nervi Quella vibrazione squisita Che ci strappa un piccolo Ah, come avessimo un gran freddo E sul collo E sul collo Già Non hai mai sentito un paio di baffi Siorarti il collo È una cosa che ti inebria E ti fa rabbrividire Ti scende per la schiena Ti corre sino in cima alle dita Ti contorci Scuoti le spalle Trovesci il capo Vorresti fuggire e restare È adorabile E irritante Ma com'è bello E ancora Davvero Non oso più Un marito che ci ame Ma sì Che ci ame sul serio Sa trovare mille angoletti Dove nascondere i baci Certi angoletti Di cui Da sole Non ci accorgeremmo nemmeno Ebbene Senza baffi Anche quei baci lì Perdono tutto il sapore Senza contare che diventano quasi sconvenienti Spiegalo un po' come ti pare Quanto a me Eccoti La ragione che ho trovata Una bocca senza baffi È come un corpo senza vesti E ci vuole sempre qualche vestito Pochissimi se credi Ma ci vogliono Il creatore Parlando di queste cose Non oso scrivere un'altra parola Il creatore ha avuto cura di celare così Tutti i rifugi della nostra carne Dove si sarebbe nascosto l'amore Una bocca rasata Mi fa pensare a un bosco abbattuto Intorno a una fonte Dove si va a bere e a dormire Questo mi ricorda Una frase Di un uomo politico Che da tre mesi Mi gira nel cervello Mio marito Che segue i giornali Mi lasse una sera Un discorso assai singolare Del ministro dell'agricoltura Il signor Melin Allora È stato sostituito da un altro Lo ignoro Non stavo molto attenta Ma quel nome Melin Mi colpì Mi ricordava non so bene perché Le chen de la vie de bohème Credevo si trattasse Di una sartina E così Mi entrò in testa Qualche brandello Di quel discorso Dunque il signor Melin Fece agli abitanti di Amiens Non so se mi sbaglio Questa dichiarazione Di cui finora cercavo il senso Non c'è patriottismo Senza agricoltura Ebbene L'ho trovato adesso quel senso E ti dichiaro a mia volta Che non c'è amore Senza baffi A dirlo così Sembra buffo Vero? Ma i baffi sono essenziali Anche da un altro punto di vista Danno carattere alla fisionomia Danno un'aria dolce Tenera Violenta Da orco Da crapulone O da giovane intraprendente L'uomo barbuto Quello che porta tutto il pelo Oh Che brutta parola Sulle guance Ha un viso senza finezza I suoi lineamenti Restano nascosti E per chi sa vedere La forma della macella E del mento Dice tante cose L'uomo con i baffi Conserva insieme Ardimento e finezza E quanti aspetti svariati Hanno quei benedetti baffi A volte sono voltati in su Arricciati Si vettuoli I loro proprietari Amano le donne Più d'ogni cosa A volte Puntuti come aghi Minacciosi Sono di uomini Che preferiscono il vino I cavalli E le battaglie A volte sono enormi Ricadenti Spaventosi Quei baffoni là Dissimulano spesso Un carattere eccellente Una bontà Che confina Con la debolezza Un'indole dolce Che confina Con la timidezza Ma quel che più mi piace Nei baffi È che sono francesi Francesissimi Ci vengono Dai nostri padri I galli Che tutto sommato Sono rimasti Il simbolo Del nostro carattere nazionale Sono spavalli Galanti Ed eroici Sanno bagnarsi Con grazia Sanno bagnarsi Con grazia Nel vino E ridere Con eleganza Mentre le larghe Macelle barbute Restano pesanti In tutto quel che fanno Guarda Mi viene in mente Un fatto Che mi fece piangere Tutte le mie lacrime E che Me ne accolgo adesso È forse la causa Della mia passione Per i baffi Sulle labbra maschili Fu durante la guerra Da papà Ero ragazza Allora Un giovane avvenne Un combattimento Nei pressi del castello Fin dalla mattina Avevo sentito Colpi di cannone E fucilate La sera Entrò a casa nostra Un colonnello tedesco E vi si installò Ripartì il giorno dopo Vennero ad avvertire A mio padre Che c'erano Molti morti Nei campi Li fece raccogliere E portare al castello Per seppellirli Tutti insieme A mano a mano Che li portavano Li mettevano stesi Lungo i due lati Del grande viale di abeti E già che Incominciavano A mandare cattivo odore Fu gettato Un po' di terra Sui corpi In attesa Che fosse scavata La grande fossa In tal modo Si vedevano Soltanto le teste Che sembravano Sbucare dal suolo Gialle come questo Con gli occhi chiusi Volevo vederli Ma quando scorsi Quelle due lunghe linee Di volti spaventosi Fu sul punto Di venir meno Poi presi Ad esaminarli Uno ad uno Cercando di indovinare Chi erano stati Quegli uomini Le uniformi Erano sepolte Nascoste Nella terra Eppure subito Si mia cara Subito Riconobbi I francesi Dai baffi Alcuni Si erano rasati Il giorno stesso Del combattimento Come se avessero voluto Farsi belli Fino al momento estremo Avevano tuttavia Un po' di barba Che come sai Continua a crescere Anche dopo la morte Altri sembravano Con una barba Di una settimana Ma infine Portavano tutti Ben distinguibili I baffi francesi Fieri baffi Che sembravano dire Non mi confondere Bambina Col mio amico barbuto Io Sono un fratello E piansi Oh Piansi più Che se non li avessi Riconosciuti In quel modo Poveri morti Ho fatto male Raccontarti questo Eccomi triste Adesso E incapace Di chiacchierare Ancora a lungo Basta Addio Luce mia cara Ti abbraccio Di cuore E viva Ai baffi Gian